Nel silenzio glaciale potevo sentire solo il fruscio leggero della brezza E il mio stesso battito cardiaco Quando sali su una montagna ogni passo rappresenta una sfida Ogni sforzo contribuisce a portarti più vicino a quel momento magico La vetta di questa piccola montagna mi ha offerto una vista panoramica mozzafiata Cime imponenti, valli profonde e un manto di neve immolato che si estendeva all'infinito Musica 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E con il maestoso picco e vigna davanti a noi percorriamo gli ultimi passi prima di arrivare in vetta. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Nel buio della notte rientriamo a casa con la luce del tramonto ancora nei nostri occhi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.